Quando ero piccolo ho sempre voluto diventare un pittore. La maggior parte dei bambini solitamente ambisce a mestieri più ambiziosi, puntando molto alto per la propria carriera. C'è chi vuole diventare astronauta e navigare nello spazio verso l'infinito e oltre. C'è chi si lancia più sul classico, sperando di diventare un calciatore super famoso, e chi l'attore per sfondare in televisione. Io, invece, senza ancora nemmeno sapere chi fossero Van Gogh, Monet e il Caravaggio, mi facevo bastare l'idea di poter passare il resto della mia vita a dipingere. Ogni momento era buono per prendere un foglio, una penna, qualche colore ed ero felice così. Quando andavo a trovare i nonni materni, appena varcata la soglia di casa, mi fiondavo al mobile nero sotto l'enorme televisore a tubo catodico. Aprivo le antine e dentro, ad aspettarmi, c'era il mio blocco di foglie A4 e una scatola piena zeppa di pastelli e pennarelli mezzi scarichi, alcuni pure senza il tappo. Ai tempi dell'oratorio, quando mia mamma si prestava a servire al bar della parrocchia di paese, dedicavo sempre quelle 3 ore del sabato pomeriggio a disegnare. Portavo con me una qualsiasi borsa di carta riempita con il mio piccolo astuccio della scuola sgangherato, qualche pagina bianca e a rotazione dei fumetti per ricopiarne la copertina, o quegli enormi album professionali che vendevano per imparare a disegnare. Poi c'erano le vacanze estive al lago, al campeggio di Moniga del Garda, come le domeniche a prendere il sole sulle rive del fiume Oglio. Da più grandicello ero passato alle attrezzature pesanti e nella mia borsa di tela gialla da spiaggia non potevano mai mancare le tempere e un tubo di plastica trasparente pieno di pastelli acquerellabili. Un giorno ho svegliato mio papà all'alba e ricordo ancora fosse un mercoledì. Mentre lui pescava qualche pesce gobbo nelle acque calme del lago, io me ne stavo qualche metro dietro di lui a dipingere in fretta e furia i colori caldi dell'alba su un'enorme tela di legno, appoggiata a un treppiede da pittore fatto a mano, costruito con qualche asta di legno nella cantina della nostra vecchia casa. Facendo però qualche passo ancora più indietro nel tempo, mi ritrovo a correre a piedi nudi su un lungomare lastricato, costeggiato da un filare di rocce scolpite baciate dal sole e dal mare. Mi metto a cavalcioni su un delfino, mi siedo fiero su un imponente trono squadrato e mi lascio affascinare da una piramide a gradoni scavata dentro la pietra, mentre mi diverto, con evidente difficoltà, a disegnarla su un foglio bianco. La chiamano Scogliera Viva e a chiuderla in fondo c'è una chiesa. Ogni giorno io e il mio papà ci prendiamo qualche momento al mattino o nel tardo pomeriggio per farci una camminata e soffermarci a guardare una per una tutte le statue, rinfrescandoci le mani, toccando la pietra e facendo qualche foto, per poi tornare alla spiaggia, dove la mamma si sta carbonizzando al sole. Ed è proprio qui, nella città di Caorle, che ricordo nascere quel desiderio di diventare un pittore. La sera, durante la nostra solita passeggiata dopo cena in famiglia, ci prendevamo un gelato, andavamo a lustrarci gli occhi in un negozio di candele ornamentali, ad oggi ormai chiuso, e infine, come tappa obbligata, non troppo distante da quel campanile storto con il tetto a punta che minaccia ogni giorno di cadere sulla piazza, sostavamo un po' di tempo dentro un negozio di quadri. Tutte le sere, un anziano signore, nella saletta di fianco alla sala dedicata alla vendita, se ne stava seduto lì dentro, con la fronte madida di sudore, a dipingere fiori e paesaggi. E tutte le sere mi mettevo in piedi di fianco a lui, a seguire con lo sguardo le setole del suo pennello che affondavano ogni 2x3 nei colori astratti della tavolozza. Da grande volevo diventare un pittore, ma dopo innumerevoli fatiche sono diventato architetto. Non so molto di arte, ma è una disciplina che comunque mi affascina e probabilmente non basta di certo avere una mano felice. Questo però non significa che abbia smesso di dipingere, anzi, ma questa è un'altra storia, che merita quindi di essere raccontata.